Ecco Kira, Kira facciamo la nostra passeggiatina nell'erba, nell'erba e se ci vedono, se ci vedono, ci rubano a tutti e due, è vero mamina, è vero mamina come si diverte la mia vittinina, come si diverte, come si diverte la mia vittinina sei felice mamma, l'avevamo promesso la tua mamma e che l'avremmo fatto, dici vacanza vacanza mamina da quale vacanza, guarda come sono bella, felice, contenta e rilassata, ciao mamma torna presto, ci vediamo domani, ciao